Buonasera a tutti, benvenuti a Moltefedi in Valle Magna, edizione 2021. Ci troviamo questa sera nell'aula magna dell'Istituto Comprensivo di Santo Mobono Terme e oltre al pubblico collegato sulle piattaforme di Facebook e YouTube, speriamo essere numeroso, abbiamo delle persone presenti in sala. Fatemi fare subito un ringraziamento speciale agli organizzatori di Moltefedi sotto lo stesso cielo per averci dato questa opportunità speciale di usare appunto la diretta streaming sulle sue piattaforme, perché questa cosa ci dà un'opportunità insperata, quella di aprire i nostri cancelli, di aprire e varcare quelli che sono i nostri confini di valle, che è insomma una valle bellissima, ma forse non abbastanza conosciuta. Quindi è un'opportunità che abbiamo colto al volo subito. Stavo dicendo che abbiamo un pubblico presente nell'Istituto Comprensivo, grazie anche alla dirigente all'Istituto di averci ospitato. Questa modalità mista in presenza e online ci ha fatto pensare di strutturare la serata in due parti. Questa prima parte aperta quindi al popolo di Moltefedi e alla provincia tutta, diciamo, e anche oltre, perché gli amici di Edoardo sono tanti che lo seguono. Quando la diretta finirà, abbiamo stimato un tempo di un'ora circa, a microfoni spenti, a telecamere spente, avvieremo una interazione con il pubblico presente, facendo il focus proprio sulla formazione che da una settimana sta avendo luogo con i bambini di una prima media e con gli insegnanti del nostro istituto comprensivo. Allora, subito due cose tecniche. La prima riguarda le persone che online ci seguono e hanno bisogno di un attestato. A breve pubblicheremo in chat un link che rimanda a un form nel quale scrivere i dati per avere l'attestato di partecipazione. La seconda nota tecnica riguarda invece le domande che potrebbero sorgere anche dal pubblico a casa. Per non correre il rischio di dilungarci troppo e di fare notte qui, abbiamo pensato di mettere a disposizione la nostra email, che è valleimagnamf@gmail.com. Anche questa magari la pubblicheremo nelle chat. E a questa email potete mandare le vostre domande e Edoardo Martinelli, con piacere e con il tempo dovuto, risponderà. Allora, io sono qui stasera perché rappresento il gruppo che ha organizzato questa rassegna che abbiamo intitolato Verso una comunità rinnovata, riflessioni sulle risorse e sull'educazione. Il mio compito è quello di introdurre appunto questa serie di 3 serate e anche di farvi capire il grande significato, il significato importante che ha per noi aver portato Moltefedi qui sul nostro territorio. La particolarità del gruppo che rappresento è che è formato da varie persone afferenti da servizi, enti e associazioni diversi che a vario titolo operano in valle e che da anni ha sempre cercato un modo per raggiungere i cittadini, per motivarli alla riflessione su certe tematiche che di volta in volta pensavamo fossero emergenti, finché non abbiamo deciso di unire le forze e di trovare allora dei campi comuni
che guarda caso riguardavano sempre l'area della fragilità, il bisogno della cura e soprattutto l'educazione. L'educazione è, diciamo, trasversale ad ogni tematica che abbiamo affrontato. Sul nostro cammino abbiamo incontrato molte fedi sotto lo stesso cielo e in questo contenitore veramente eccezionale abbiamo trovato ulteriori spunti di stimolo e di riflessione. Quest'anno, come dicevo, abbiamo ripercorso queste tappe. Questa prima serata è dedicata soprattutto al tema dell'educazione. Abbiamo qui presente Edoardo Martinelli, alunno di Don Milani e coautore di Lettera ad una professoressa. A lui abbiamo affidato il tema che recita proprio I Care, con Don Milani dall'io al noi. La prossima settimana di martedì, il 12 di ottobre, avremo un altro ospite eccezionale, Mauro Magatti, che è professore all'Università Cattolica del Sacro Cuore e economista e sociologo. A lui abbiamo affidato il titolo Ripartire dalla comunità, vincoli e possibilità del post pandemia. L'ultima serata invece ha un aspetto più laboratoriale e vedrà coinvolte le persone, i vari attori sociali della valle che si interrogheranno sui limiti oppure sulle risorse del nostro territorio e cercheranno di mettersi in gioco anche magari portando quelle che saranno le riflessioni che emergeranno da queste prime 2 serate. Allora, la particolarità del gruppo organizzatore, che per ora è un gruppo informale, ma potrebbe diventare, chi lo sa, un circolo ACLI in Valle Magna, è che appunto riflette il titolo generale della rassegna di Molte-Fedi di quest'anno. Diremo io o noi? Perché? Perché la nostra storia è proprio una storia di tante individualità che si sono ritrovate rinunciando a una parte di sé, anche sacrificando una parte di sé, in nome di un bene più alto, di un bene comune, e vedere che questa entità che si è creata ha un valore che supera la mera somma delle singole parti, è una soddisfazione che è già di per sé un successo, al di là di quelli che sono i piccoli successi che portiamo a casa. Non lo so, c'è stata tanta gente, c'è stata partecipazione, il relatore non si è capito, era troppo alto, insomma. Il successo vero è proprio questo cammino insieme, perché il noi va costruito, va modellato e rimodellato, ma è assolutamente necessario lavorare insieme. Dunque, veniamo finalmente a questa sera, al nostro ospite speciale. Assisteremo ad un dialogo tra Edoardo Martinelli, di cui vi ho già parlato prima, e la professoressa Rita Fumagalli, che è la dirigente dell'Istituto Comprensivo di Sorriso. Abbiamo incontrato Rita ed Edoardo nel nostro cammino di formazione di docenti lo scorso anno scolastico per era un progetto chiamato Barbiana 2040, di cui vi parleranno meglio loro, che affrontava il tema dell'educazione civica e anche quello della scrittura collettiva. Ultima cosa, perché abbiamo pensato di proporre Edoardo Martinelli come testimone dell'operato della pedagogia di Don Milani? Perché Don Milani rappresenta un messaggio molto molto attuale che vogliamo riscoprire, che vogliamo tramandare. Perché? Perché prima di tutto in un libro di Martinelli intitolato Dal motivo occasionale al motivo profondo, abbiamo proprio letto nelle prime pagine la seguente frase:
quanta individualità e rispetto per il singolo c'era nel noi di Barbiana. E quindi questo libro è stato edito nel 2007, è stato un antesignano del tema di Molte fedi sotto lo stesso cielo di questa sera. E poi perché? Perché il messaggio e l'esempio di Don Milani parlano di una cosa in cui crediamo, ed è il bisogno di avere una scuola aperta e in dialogo aperto con il territorio e un territorio in dialogo con la scuola. E poi una cosa in cui speriamo, che è quella di costruire una società inclusiva, dove gli ultimi e gli emarginati non sono gli ultimi e gli emarginati, perché per citare quella che forse è la frase più famosa di Lettera ad una professoressa, gli ultimi respinti sono quelli che se si perde loro la scuola non è più scuola, ma un ospedale che cura i sani, scusate, e respinge i malati. Io ho finalmente terminato e lascio la parola alla professoressa Fumagalli e a Edoardo Martinelli. Buon ascolto. Bene, grazie, ringrazio di questo invito, ringrazio tutti i presenti in sala e tutti coloro che ci seguono da remoto e mi attingo a presentare il maestro Edoardo Martinelli attraverso un racconto che riguarda direttamente me e la mia scuola e il cammino che abbiamo fatto insieme a lui. Prendo spunto dal titolo della rassegna di Molte fedi di quest'anno, Sentieri per varcare la notte. La notte che è metafora della crisi e quindi dell'ansia, dell'angoscia, della paura, che sono sentimenti che accompagnano i momenti di crisi. Paura della diversità, paura della fragilità degli altri che rispecchia le nostre fragilità che facciamo fatica a riconoscere. Paura di mettersi in gioco e paura di rischiare, di compromettersi e di sporcarsi le mani in quello che la realtà ci chiede. E dunque questa notte da tempo attraversa anche il mondo della scuola e non solo da quando è arrivata la pandemia, perché la rivoluzione digitale che da almeno 10 anni ha invaso tutte le nostre vite si è trasformata in un'emergenza educativa che era emersa già molto prima della pandemia. E dunque attraversare questa notte diventa anche un momento, la notte, la crisi, l'angoscia, la paura, può diventare anche un'opportunità, un'occasione, quindi un momento in cui ci troviamo obbligati a fermarci, a scendere da cavallo per così dire, oppure dalla cattedra, a seconda di quello che si vuole immaginare, e saper accogliere le provocazioni che ci vengono dalla realtà. E come scuola questo cammino, questo momento, questa opportunità è nata attraverso un viaggio a Barbiana. Quindi tornare a Barbiana per noi ha significato vivere l'atteso imprevisto dell'incontro con Edoardo Martinelli e in quell'incontro vivere un'autenticità, una dimensione di autenticità che sempre con maggior fatica si riesce a trovare nella quotidianità professionale, ma anche dell'esperienza di tutti. Vivere il turbamento dell'animo che questa autenticità sa provocare dentro ciascuno di noi e da qui far scaturire quell'atto di fiducia e di coraggio necessario ad attraversare la notte e quindi a superare questa crisi. Da qui è nato il progetto Barbiana 2040 che stiamo portando avanti dal 2018 col maestro Edoardo Martinelli in collaborazione anche con l'Università della Calabria e col professor Costabile che insegna pedagogia dell'antimafia e abbiamo iniziato a organizzare dei laboratori di scrittura collettiva per i nostri ragazzi, per le nostre classi, con l'idea di rilanciare la pedagogia dell'aderenza di Don Lorenzo Milani
partendo da un'ipotesi che poi si è rivelata vera dopo 3 anni di sperimentazione, e cioè che la povertà di parola che vivevano i ragazzi a Barbiana, gli alunni di Don Milani, ha una grande affinità con la perdita di aderenza tra parola e pensiero che vediamo nascere nelle classi dei nostri bambini, i nostri ragazzi, sempre in maniera più vistosa. E quindi questo è stato il nostro sentiero per varcare la notte, insieme a Edoardo, come ho detto. Veniamo quindi al tema del titolo di questa serata, cioè I Care con Don Milani, dall'io al noi. E quindi rivolgo al maestro Edoardo alcune domande, così per suscitare un po' la provocazione degli interventi. E quindi, maestro, come è scaturito il tema dell'identità del nativo digitale all'interno del primo laboratorio di scrittura collettiva che è stato fatto a Sorisole? Come è stato possibile trasformare in motivazione l'inerzia e la confusione che vedevamo nei ragazzi e nelle ragazze, che si sentono sbagliati e soli, che vivono dentro un tessuto sociale, affettivo e familiare spesso disgregato, che fatica a diventare un punto di riferimento per la loro crescita? Grazie per questa opportunità che mi date. Io esco da questo percorso significativo, no? Con i ragazzi e con gli insegnanti coinvolti in questa sperimentazione in alcune classi, e mi rendo conto che dover comunicare con un pubblico esterno e lontano da ciò che realmente viviamo ci conduce un po' anche a fare una riflessione sulle parole chiave che noi utilizziamo, no? Per esempio, cosa vuol dire pedagogia dell'aderenza? Perché diamo centralità a questa espressione? E cosa intendiamo per pedagogia di Barbiana? Cioè, quale è l'eredità che Don Lorenzo Milani ci ha lasciato e che noi giustamente, come lui ha proposto, no? È in me sempre presente questa frase che lui ha pronunciato prima di morire, rivolgendosi a noi: essere fedeli a un morto, l'Adele lo ricorda nel suo libro, è il massimo dell'infedeltà. Questo significa che lui, morendo, aveva chiaro che un'esperienza non si può applicare alla lettera e che in qualche modo dobbiamo reinterpretarla. Quindi io vorrei in parallelo costruire questi due percorsi. Don Milani arriva a Barbiana, un ambiente completamente destrutturato. Diciamo che in un certo qual modo il suo arrivo è molto spesso definito come un esilio, perché in realtà l'esperienza a San Donato di Calenzano era stata un'esperienza estremamente conflittuale, e mi riferisco alle istituzioni, alla gerarchia ecclesiastica che non comprendeva messaggi che, diciamo, in qualche modo anticipavano il concilio, ma anticipavano anche tante riflessioni che ci hanno poi portato alla conquista dello Stato sociale, il diritto allo studio. Cioè, qui siamo ancora alle premesse, non esisteva ancora nemmeno la scuola media unificata. Don Milani arriva nel 1954 a Barbiana in questo stato d'animo di estremo isolamento, e cosa fa, no? Per spiegare questa espressione che lui utilizzava tantissimo, no?
bisogna essere l'aderenza tra la parola e il pensiero, che è un po' un richiamo a una coerenza particolare, no? Lui arriva a Barbiana la mattina, va in comune convinto di comprare 2 metri quadri al cimitero, no? Voi capite che Don Milani era un grande provocatore, poi era un ragazzo a quei tempi, quindi quando siamo giovani c'è molto questo senso anche di ribellione, ed esprimersi in questo modo anche così estremo. Il messaggio che voleva mandare: qui mi mandate e io ci rimango tutta la vita. E queste parole poi lui le spiega dicendo, esprimendo tutta quella sofferenza che a lui è costato dover abbandonare la scuola popolare di San Donato, che come voi sapete era di fatto una realtà incredibile, no? Perché 100 giovani operai e contadini, invece di andare a svagarsi, eravamo anche in pieno boom economico, cioè l'economia pratese a quei tempi tirava, quindi tutti erano distratti e portati a vivere più i surrogati, no? La Casa del Popolo, i centri sportivi, il divertimento inteso in termini, nei termini diciamo più negativi per un giovane che magari invece rischia l'analfabetismo e quindi la passività totale rispetto al rapporto con la società. Quindi 100 giovani operai e contadini che tutte le avevano creato anche un legame forte, no? Era una vera e propria comunità, una comunità anche particolare, mi va di dirlo così per inciso, cioè una comunità dentro la quale le ideologie si erano spente, perché i ragazzi, uno di questi ragazzi per esempio era segretario della Democrazia Cristiana, un altro era un dirigente del Partito Socialista, un'altra ancora del Partito Comunista. Attraversavano tutte e tre le organizzazioni sindacali. Quindi in realtà la scuola, queste sono anche diciamo un insegnamento significativo del priore di Barbiana, diciamo in un clima politico, no? Quello del 48, di forti contrapposizioni ideologiche, Don Milani ci riconduceva, per lui l'elaborazione della Costituzione era la prima vera scrittura collettiva, no? Voi sapete che per lui i 2 pilastri erano la Costituzione e il Vangelo, e dentro questi 2 pilastri lui si muoveva senza farsi condizionare dai giochi ideologici, no? Così settari e di forti contrapposizioni come li viveva nel 48, tutti ce lo possiamo immaginare. Quindi una scuola dove il vertice della politica si ritrovava a dover confluire in una riflessione oggettiva, cose che la gente non poteva capire, no? Cioè il dirigente del PC, il dirigente del Partito Socialista, il dirigente, anzi il segretario della Democrazia Cristiana, che all'improvviso trovano e assumono comportamenti unitari. Diciamo, né il Partito Comunista lo ha capito e lo ha combattuto, ma nemmeno la gerarchia cattolica ha potuto comprendere un pensiero che anticipava di mezzo secolo, diciamo, no? Quello che poi oggi è un po' diventato
un tentativo di riflessione comune. Fatta questa premessa, ritorniamo a Barbiana. Lui arriva con questi stati d'animo in vetta al Monte Giovi, un contesto disgregato, come dicevo, e un centinaio, cioè un popolo striminzito, piccolo, di povera gente che ancora non si era fatta prendere dall'attrazione della città e ancora non era entrata in quell'esodo che poi ha coinvolto probabilmente anche le vostre zone. Se la mattina va in comune per riprendere il filo, per comprarsi 2 metri quadri di terreno, per dire qui mi mandate, qui ci resto tutta la vita, il pomeriggio aveva già messo su una scuola. E è importante, secondo me, capire che scuola ha messo su e perché è partito da quello che noi chiamiamo il motivo occasionale, o meglio ancora l'atteso imprevisto, o meglio ancora, per renderlo più esplicito, l'elemento motivante. Lui mette su una scuola per prendere la patente del motorino, quindi è una forte provocazione anche questa, come un grande letterato, uno che proviene da una scuola per adulti, no? Improntata nella politica, nelle socialità, nell'acquisizione anche della parola, la parola anche scritta. Arriva Barbiana e quello che propone è di prendere la patente del motorino. Eppure qui si spiega il concetto di aderenza. Lui aveva già capito durante il trasloco l'isolamento che viveva questo piccolo popolo. Posso avere un po' d'acqua? Un isolamento terribile, un contesto che non aveva nemmeno le risorse essenziali, mancava la strada, mancava la luce, mancava l'acqua in casa. Però con questa strategia lui riesce a ricondurre i giovani di questo contesto, aggregarli in canonica e tutte le sere, il giorno stesso del suo arrivo, aveva rimesso in piedi una scuola. Ovviamente per prendere la patente del motorino questi ragazzi analfabeti dovevano per forza incontrare il libro. Quindi parte da un motivo marginale e questo imprevisto diventa il filo conduttore che lui lentamente veicolerà verso quello che lui ha sempre definito, no, il motivo occasionale e il motivo profondo. Cioè la didattica si muove tra la motivazione, si direbbe noi oggi, e l'obiettivo curriculare. Questo è il percorso che la scuola lentamente si trasformerà da un semplice corso di formazione per prendere la patente del motorino, diventerà una scuola d'avviamento professionale. Poi diventerà scuola media e diciamo nel periodo che io ho frequentato Barbiana era ormai una scuola superiore, cioè il gruppo storico delle lettere ai giudici e alla professoressa era ormai un gruppo che usciva dall'adolescenza e si avviava verso scelte più vocazionali, no? O la scuola magistrale o
la formazione per diventare sindacalisti o operatori sociali. Anche queste erano espressioni, se ci pensate bene, no? Preveggenti, no? Perché ormai sono profili, no? Consolidati dentro le università e che vediamo, no? Operativi dentro il territorio. Ecco, Barbiana ha anche anticipato in un certo qual modo questo senso di una scuola che forma, no? All'acquisizione di competenze rivolte a questo tipo di indirizzo. E qui noi comprendiamo tante cose, cioè l'educatore tradizionale, entro in merito anche all'identità e a quello che è stato il laboratorio di Sorisole, cioè l'educatore tradizionale tende a pianificare a livello enciclopedico tutto lo scibile e a tradurlo in didattica, convinto di infilarlo nella testa del ragazzo. E qui viene normale anche fare un riferimento pratico sui risultati, perché diciamo la verità, fino agli anni 90 la scuola attiva di Mario Lodi e di tanti educatori, no? Cioè la scuola di base italiana era tra le migliori nel mondo, la primaria in assoluto. Quindi vuol dire che abbiamo avuto una fase decrescente, una fase anche involutiva, e questo lo vediamo anche nei risultati. Se è vero, come dice Tullio De Mauro, che il 72% degli italiani non è in grado di interpretare un testo mediamente complesso, vuol dire che c'è un analfabetismo di ritorno che non sarà lo stesso di quello di Barbiana, su cui anche farei un piccolo inciso, no? Don Milani, per esempio, diceva: devo il miracolo di Barbiana alla cultura contadina, sobria e non permissiva. Il contadino è l'unico vero educatore, perché non scherza coi ragazzi e da subito fa capire loro quanto è dura la vita e quanto è duro guadagnarsi il pane. Ora, questa espressione è significativa perché oggi, diciamo, i soggetti sociali sono abbastanza disgregati, come qualcuno ha detto nell'introduzione, e in forte conflittualità. Quindi è ovvio che Don Milani nelle sue attività ha avuto davanti un contesto sociale molto collaborativo, un contesto sociale che poteva avere ragazzi con poca istruzione, ma direbbe lui senza cultura no. Cioè nel senso che il figlio di un contadino aveva il senso delle cose, vedeva nascere, progredire ciò che faceva, aveva il senso della ritualità, delle stagioni e di conseguenza, oltre che collaborativa, aveva una predisposizione ad accettare una scuola che, come abbiamo capito, non dava nozioni ma dava schemi logici. Non per nulla lui come profilo si è sempre definito regista e portatore di strumenti. Cioè io negli anni che sono stata a Barbiana dal 64 al 67 non ho mai visto Don Milani montare in cattedra e fare una lezione frontale, ma questo non avveniva nemmeno
in chiesa, nella pastorale, aveva un comportamento quasi come la scuola, la chiesa dei primi tempi, no? Quando la parola veniva affrontata prima dei misteri. Difatti, la lettura del Vangelo, l'interpretazione del Vangelo a Barbiana avveniva a scuola, poi c'era il rito, però capite bene che anche il Vangelo era dialogato, quindi era una lettura che metteva in gioco il popolo, no? Era una parola riflettuta, condivisa, interpretata insieme. Quindi Don Milani aveva un percorso completamente opposto. Partiva dalla realtà del ragazzo che conosceva bene e veicolava la didattica verso l'obiettivo curriculare, quindi non era anarchico, non era uno spontaneista, ma pianificava in itinere avendo nella mente chiaro cosa deve sapere un ragazzo in questa fascia d'età, proveniendo da questo contesto, in questa situazione, quali sono le prospettive che io gli posso dare e soprattutto in che modo io lo posso fargli prendere coscienza e renderlo un cittadino sovrano, perché per Don Milani la scuola di base non era disciplinare, ma doveva formare il cittadino, era la scuola delle competenze, delle tematiche, no? Per dirla in poche parole, noi normalmente le attività partivano il pomeriggio quando c'era la lettura del giornale e anche una semplice parola nel rincorrerla nel suo etimo poteva raccontare storie che davano vita a testi significativi. Se per esempio andate sul sito www.barbiana.it c'è tutto il percorso di un testo significativo di diverse pagine, il primo testo collettivo di Barbiana, dove si vede che la parola borghese nasce come parola rivoluzionaria, poi nel tempo si svilisce fino a diventare quasi un'offesa, no? Questo per far capire l'approccio che aveva Don Milani, era quello, diciamo, di condurre il ragazzo attraverso ricerche specifiche ad andare più sui vocabolari, sulle come si dice, gli atlanti storici, geografici. Noi avevamo la Treccani, anche le appendici, e quindi diciamo che a Barbiana c'era tutta una strumentazione abbastanza raffinata, cioè a Barbiana si deve dire il popolo era molto povero, però aveva capito il suo prete, no? Il Don Milani, e di conseguenza aveva investito tutto nella scuola. Difatti, con mia grande sorpresa, io venivo dalla città, i miei erano emigrati dalla Toscana a Milano e la cosa che più mi ha impressionato è che la scuola di Barbiana era più ricca di quella delle periferie. C'era il laboratorio di fotografia, per esempio, avevamo una stanza con dischi, registratori per imparare le lingue, no? In lingua madre. Don Milani spesso si levava la mattina presto per registrare in un registratore goloso di quelli, no? Vecchia maniera, con i nastri, le lezioni che facevano alla RAI per poterle poi, no, perché per apprendere le lingue
bisogna poi anche fare un percorso lungo. Quindi perché ho raccontato tutto questo? Perché è una premessa per capire la realtà di oggi. Se lui ha detto essere fedeli a un morto, no, in fin di vita, ha detto queste cose, essere fedeli a un morto è il massimo dell'infedeltà, e nonostante che la DL, diciamo i più grandi, rifiutassero la chiusura di Barbiana, lui ha voluto chiudere la scuola dicendo: se voi la volete tenere aperta, gli date la vostra identità. Cioè, queste sono eredità significative per un educatore, no? La verità è storica, ci ha sempre detto, no? Ricito un po' alcune frasi che normalmente si sentivano in aula almeno 5 o 6 volte il giorno. Estremizziamo il concetto per capirlo meglio, e questo significava che ognuno poteva esprimere l'opinione più assurda, perché poi chi ha partecipato ai laboratori, no, lo ha visto che quando coinvolgiamo tutto il gruppo e ognuno esprime un'idea, poi questa diversità di, no, ricondurla a un'unità, no? E qui c'è già il passaggio dall'io al noi significativo, è un processo significativo importante che, diciamo, ci costringe ad utilizzare tutte le strategie possibili ed immaginabili, ma che però, proprio perché i ragazzi li rendiamo protagonisti, si avverte nel loro modo d'agire una partecipazione incredibile, no? Perché la democrazia non si predica. Cioè, quanti anni è che noi facciamo, no, corsi di Costituzione, però quando noi predichiamo la democrazia dalla cattedra, no, molti valori entrano da una parte, escano dall'altra. La democrazia, diceva Don Milani, va esercitata, e quindi la scrittura collettiva, questo modello di scuola che costringe i ragazzi a venire fuori per quello che sono, e come abbiamo visto anche nei laboratori, nella prima media che stiamo così sperimentando in questi giorni, non impediamo ai ragazzi di esprimere anche il pensiero più assurdo, perché poi avviene in automatico la regolamentazione, no? Però per rispondere fino in fondo alla domanda, cioè quello che è emerso a Sorrisole è un aspetto inquietante che poi, girando per tutta l'Italia, ho riscontrato che l'esperienza di Sorrisole per me è stato proprio un'apertura mentale, no? Un cadere cioè molto spesso anche noi adulti siamo alienati. Cioè scoprire che i ragazzi, adolescenti oggi dormono poche ore per notte, che non riescono più a vivere il silenzio, e non vivere il silenzio vuol dire essere incapaci di riflessione. Cioè la prima modalità attraverso la quale noi scopriamo l'alterità e ci spostiamo, no, in un altrove, cioè non dimentichiamo che l'identità ce la danno gli altri. Se nessuno riconosce i nostri valori e le nostre e la nostra identità, è logico che rischiamo la nevrosi, ci perdiamo completamente.
Quindi noi abbiamo scoperto nel laboratorio di Sorrisole che i ragazzi di oggi non sono più quelli di ieri, non sono più quegli analfabeti che però avevano una grande cultura e un nesso logico con la vita, ma abbiamo ragazzi istruiti perché vanno a scuola che però vivono delle grandi ansie, no? Sofferenze psichiche profonde, che purtroppo la scuola medicalizza. Cioè, qui apro e poi termino su questo percorso, cioè lo sguardo che l'educatore come Mario Lodi, come Don Milani avevano sul proprio gruppo classe non era lo sguardo di chi diagnosticava, codificava, separava. Non è che avessero meno capacità di interpretare il disagio, ma il loro obiettivo era più che omologare i ragazzi, magari tendendo all'alto, per l'amor di Dio. Io penso che ogni educatore cerca di dare il massimo, no? Per cui, ma per questi educatori l'obiettivo primario era raccordare. Cioè, mi viene in mente per esempio quel grande studio del Bowlby. Quando andavo all'università mi toccò leggerlo, no? Significativo perché mette insieme un po' tutti i contributi per capire un contesto che a quei tempi era veramente illuminante. Mi ricordo che uno degli elementi di sintesi era questo, cioè la scuola dovrebbe essere come una grande equipe, no? Dove ognuno ha le sue vocazionalità, le sue indoli, no? Le sue diversità, e il compito principale dell'educatore è quello di raccordare, come avviene del resto nella vita. Cioè, quando noi muoviamo i primi passi, no, all'esterno, ci ritroviamo in automatico a dover condividere un'attività che non è mai completamente individuale, ma quasi sempre è un lavoro in equipe. Quindi la scuola, soprattutto in un momento storico in cui, no, i bambini già da piccolissimi vivano questo isolamento, magari in un rapporto più con la macchina che con le persone. Una volta era l'unidirezionalità del televisore, ora è un altro display, è un tablet, è un cellulare, però diciamo è comunque un grande isolamento. Se quando vengano a scuola si ritrovano a subire un altro messaggio unidirezionale, che è quello che viene dalla cattedra, si può ben capire che magari è la modalità nella quale loro sono abituati. Difatti, quando noi abbiamo destrutturato la classe, abbiamo creato una logica circolare, abbiamo aperto uno spazio vuoto, uno spazio bianco, che poteva essere il fogliolino, no? Poi magari di questo se ne può anche parlare per capire anche le tecniche tantissime alla scuola di Barbiana. Però lo spazio bianco è anche una metafora, no? Potrebbe essere anche un file di Word proiettato nella LIM. È comunque uno spazio che dobbiamo riempire insieme. Cioè, tutte queste novità, il primo giorno i ragazzi erano estremamente disorientati. Abbiamo capito, e ce l'avevano già anticipato i ragazzi di Sorrisole,
che lo strumento principale dell'adolescente d'oggi non è l'aggressività palese, ma il silenzio. Cioè nelle case quando c'è conflitto ci si separa, non esiste più la ritualità del mangiare insieme, no? O si vive attraverso la televisione, oppure oggi addirittura ognuno va in un proprio spazio a gestirsi in questo modo, no? I momenti anche. Quindi se la scuola di fronte a tutte queste analisi non riesce a cogliere l'emergenza, che non è solo il Covid, ma sono tante altre cose, compreso il clima, come lo stiamo, no? Cioè questi ragazzi che in fondo hanno realmente un futuro incerto non possono essere accolti in una scuola dove il messaggio è unidirezionale e non condiviso. Questo è essenzialmente il senso di questo metodo che stiamo sperimentando ora. Ci siamo un po' dilungati, non so se possiamo fare un'altra domanda a Edoardo. Sì, possiamo. Sì. Allora, in questa esperienza si vive questa dimensione dell'iCare, che era scritto sulla porta dell'aula di Barbiana. Mi sta a cuore. Qual è l'atteggiamento che l'adulto, l'educatore, deve assumere per uscire dalla sua comfort zone, cioè da questa situazione di tran sicuro nel quale io procedo, ed entrare invece in una dimensione appunto di prendersi a cuore, di avere a cuore il cammino di questi ragazzi, di questi bambini. E come mai oggi l'adulto non è più capace di schierarsi e quindi di assumersi dei rischi nei confronti dei bambini e dei ragazzi che deve educare e crescere? Beh, io penso che l'adulto d'oggi in parte è anche il nativo digitale di ieri, perché ormai c'è già una trasformazione anche a livello di società, per cui siamo di fronte anche agli insegnanti nativi digitali, quindi abbiamo una ricaduta forte di quelli che sono, diciamo, quest'abitare dentro la macchina, no? Cioè la macchina non è più uno strumento, ma rischia di diventare in qualche modo un fine, no? Addirittura per molti giovani è il luogo dove si abita e non è più il linguaggio, cioè, no, come ci direbbe la filosofia, non è più il linguaggio che bene o male ha il presupposto di metterti in rapporto con la tua coscienza, ma è un prendere l'informazione direttamente in un campo neutro e poi trasferirla. Quindi penso che quel tipo di alienazione che vivono i giovani è la stessa alienazione che ha travolto l'adulto. Cioè io mi pongo il problema che sicuramente le famiglie vanno sensibilizzate, no? Se è vero, come ci dice la neuroscienza, che gli schemi cognitivi ed emotivi si strutturano tutte nei primi 2 anni, bisogna intanto riconoscere che la scuola accoglie bambini, cioè già nella scuola materna si dovrebbe avere questa attenzione, perché probabilmente gli aspetti cognitivi ed emotivi sono diversi da quelli, no? Quindi io penso che i genitori non è che lo hanno fatto coscienti, tutti abbiamo commesso
degli errori in una fase, no, in cui eravamo presi dal boom economico, in cui la tecnologia sembrava risolvesse tutti i problemi e in qualche modo tutti ci siamo affidati alienandosi dentro la macchina. Quindi il problema non è cercare le responsabilità, però di sicuro l'adulto dovrebbe prendere coscienza, ma non solo l'educatore, l'insegnante, non solo la scuola, ma ci dovrebbe essere una convergenza in questo senso, no? Da parte di tutti i soggetti sociali per ritrovare quell'armonia che per paradosso per Don Milani era la causa del miracolo della scuola di Barbiana, cioè lui la definiva la cultura contadina, non il contadino in sé, dice in questo discorso che fa ai direttori didattici, non il contadino in sé, perché il contadino in sé potrebbe anche esprimere egoismo, individualismo, però la cultura contadina nel suo modo di operare, no, generava tante socialità. Poi insomma anche nelle città si faceva vita di cortile, la strada non era un luogo di pericoli, ma era anche un luogo di svaghi, di gioco e di socializzazione. Oggi, diciamo, la vita di un bambino è molto, no, incasellata, molto, quindi anche l'adulto dovrebbe liberarsi da queste forme di alienazione, avere il coraggio di fare una forte autocoscienza e predisporsi di fronte all'educazione dei propri figli in uno stato d'animo completamente diverso. E questo penso, come lo dovranno fare i genitori, dovranno farlo anche gli insegnanti, e diciamo che a quel punto lì, se il messaggio non è più ambiguo, no, anche il bambino si ritrova rassicurato e ritrova, diciamo, guide solide per la sua crescita e la sua formazione. Faccio un'ultima domanda, Edoardo. Attraverso questa umile tecnica della scrittura collettiva, come la chiamava Don Milani, noi abbiamo visto proprio nascere all'interno del gruppo classe una socialità nuova, che è una dimensione sociale che include, che allarga il cerchio. Quando invece molte volte ci accorgiamo che il gruppo diventa un oppressore nei confronti dell'individuo o addirittura quasi un persecutore quando si scatenano le dinamiche di bullismo o di cyberbullismo. Perché attraverso l'umile tecnica della scrittura collettiva si riesce a generare questa socialità nuova nella quale i ragazzi, ma anche gli adulti, riescono a vivere la forza propulsiva e generativa del noi, che poi si allarga anche alla comunità, nel nostro caso per esempio si apre ad altre scuole che si uniscono al cammino. Come mai il gruppo e quindi il noi dentro l'esperienza della scrittura collettiva si apre e in altre situazioni invece il noi diventa l'oppressore dell'io, e quindi quasi una prigione, una chiusura? Sì, intanto io direi che la scrittura collettiva, come l'abbiamo definita noi nella lettera a una professoressa, non è in realtà una tecnica, ma è piuttosto la sintesi di un processo educativo. Questo è un aspetto che va riflettuto e capito bene, no? Cioè, quando abbiamo scritto lettera a una professoressa, noi vivevamo un contesto sociale di forte classismo nei confronti del contadino, del mondo di montagna,
ma anche dell'operaio, dell'emarginato, cioè, e di conseguenza dentro questo contesto è diventato automatico reagire anche con delle espressioni forti. Cioè, per esempio, molti, io dico stupidamente, utilizzano un'espressione del libro, no? Quella in cui si dice: finché l'ultimo non va avanti, la scuola si ferma, la scuola... Cioè, questa è un'espressione che se uno la coglie in un contesto disgregato, è la reazione che ha chi subisce, no? Che deve alzare la voce e per raddrizzare le cose, no? Si dice che il chiodo, per raddrizzarlo, lo devi prima torcerlo dall'altra parte, però non si possono utilizzare queste frasi per uso ideologico, come è stato fatto, perché, diciamolo tra noi, che siamo tutti insegnanti, dirigenti o comunque genitori attenti al mondo della scuola, se si applicasse alla lettera un'espressione così, dove si andrebbe a finire? Cioè, la scuola non funzionerebbe assolutamente. Quindi vuol dire che a Barbiana non avvenivano queste cose. Però se c'era quello spirito così aggressivo nel voler esprimere il diritto di chi è oppresso, vuol dire che c'è qualcosa da dire, da spiegare. Cioè, a Barbiana il disagio non era gestito da Don Lorenzo Milani, ma era gestito dal gruppo classe, un qualcosa che Canevaro aveva capito bene. E diciamo il primo Canevaro, quello dell'integrazione scolastica, era funzionato. Io lavoravo in un laboratorio zonale ausili e ho visto tanti risultati positivi in quel periodo, in cui si interpretava anche la legge Basaglia con un minimo d'oggettività. Cioè, di fronte a una psicosi primaria, ma è inutile sperare o pensare di fare un percorso, no, coinvolgendo materie, no, come la matematica o l'economia. Cioè, proprio, cioè, è logico che di fronte a delle psicosi primarie uno riduce molto gli obiettivi e si pone il problema: ma questo ragazzo cosa potrà fare nella vita? Cioè, diciamo che si è vissuto degli strani estremismi dettati più da fattori ideologici che da una riflessione seria. A Barbiana il buonsenso portava a far capire che se un ragazzo è in difficoltà, tutto il gruppo doveva in qualche modo soccorrerlo. Cioè, a parte che questo aiuto reciproco, no? Oggi bisogna usare le parole in inglese, se no perdiamo le nostre radici, non so come mai. Una volta si diceva aiuto reciproco, no? Oggi bisogna usare cooperative learning, bisogna peer to peer, cioè questo aiuto reciproco che veniva dalla cultura contadina, come diceva Don Milani, e che però poi veniva riflettuto in una logica era molto agevolato in un contesto in cui la scrittura collettiva, per tutto quello che anche abbiamo detto stasera, ha come presupposto. Cioè, intanto il ragazzo che ha le competenze diventa un modello per gli altri. Cioè, guai a comprimere quello che sa, è un'assurdità. Cioè, noi abbiamo visto in questa esperienza che questo bambino che ha la passione della storia ci tiene il filo del discorso e è utilissimo, perché un bambino che sa deve avere nel rapporto con l'insegnamento, essere considerato,
Cioè, molti hanno preso la dicotomia Pierino Gianni come un fattore, non lo so, cioè ce l'hanno qui, ma questa è cattiveria, non è aver colto lo spirito di Barbiana o di Don Milani. Cioè, noi abbiamo visto questo ragazzo, che chiamiamo lo storico, no? Ha assunto un ruolo significativo, e queste sue competenze, che poi sono i veri crediti formativi, sono questi i crediti che noi dobbiamo individuare. Poi abbiamo visto che c'è anche il nucleo creativo, cioè uno non reprime la creatività, se uno ha una buona manualità, perché non fargliela esprimere? E allora nel costruire la linea del tempo abbiamo dato spazio a questa creatività. Ma poi la cosa che più mi è piaciuta è come abbiamo gestito il monello, diciamo così, senza fare nomi. Cioè questo ragazzo che tutti mi dicano: ma come mai, no? Io non mi sarei assolutamente accorto che era un ragazzo bocciato e che non ha voglia di stare a scuola. Io non me ne sarei accorto, e vorrei chi ha osservato le lezioni mi dica il contrario. Cioè io ho visto che il ragazzo era iperattivo, si direbbe oggi, aveva bisogno di essere protagonista. Ho visto un ragazzone più grande degli altri e gli ho detto: dai, dammi mano, vai alla lavagna. E gli ho fatto svolgere tutti i giorni il ruolo di richiamare allo schema di grammatica. È vero o no? E lui lentamente, soggetto, verbo, complemento, inciso, cioè ha acquisito un linguaggio difficile. Insegnare l'analisi logica grammaticale non è facile, eppure questo ragazzo in questi giorni ha acquisito il linguaggio e ha avuto un ruolo significativo. Cioè questo è quello che io ho imparato da Don Lorenzo Milani, cioè che è solo nel riconoscimento, cioè quando un ragazzo si ribella è una domanda di riconoscimento che fa al gruppo. Se il gruppo gli riconosce i suoi valori, il ragazzo cambia. Se te fai il braccio di ferro è finita, cioè, perché poi ognuno si chiude a riccio nel proprio, no? Che poi, detto fra noi, quello di oggi è stato anche commovente, perché ieri mi aveva confidato che lui voleva andare a lavorare, io avevo capito con lo zio, a fare il meccanico, invece oggi si è capito che è il fratello, e io provocatoriamente gli ho detto: ma te l'hai capito che tutto quello che sa il tuo fratello oggi, fra 2 o 3 anni non gli serve più? Oh, lui ha fatto una riflessione di quanto? Di 3-4 minuti. Poi ha detto: sì, è vero, perché se ora arriva il motorino elettrico bisogna ricominciare da capo. Cioè, quello è il monello. Cioè, quindi a volte affidarsi anche al buon senso, che tutti l'abbiamo dentro di noi, no? Agli istinti, agli innatismi. Cioè, in fondo l'emotività è un qualcosa, no? Quando vedi un ragazzo in difficoltà, è un atto commovente, ti viene spontaneo. Allora perché non abbandonarsi, no? Come facevano i contadini d'una volta, al buon senso o al buon cuore, dico io. Io ho visto che la scrittura collettiva attiva tutte queste risorse, no? Cioè i ragazzi davanti a un foglio vuoto non hanno più il senso del vuoto, mentre si sa che appena c'è silenzio i ragazzi si perdono. Quando oggi abbiamo fatto chiudere gli occhi e abbiamo creato il buio per simulare l'uomo scimmia che scende dall'albero, attraversa la prateria, è stato un modo per, no, quando cala la tensione si inventa un giochino per riattivarla.
io l'avevo chiusi un po', poi studiavo la situazione, cioè non tenevano gli occhi chiusi, cioè per dire, la scrittura collettiva fa rivivere tutte le emotività, fa rivivere tutti quegli aspetti e quelle potenzialità inconsce che riesce anche a smuovere, no? Il senso del collettivo è anche memoria collettiva, cioè tante cose, cioè io la reputo rivoluzionaria proprio, e poi è autogenerativa, è autocurativa, visto si vuole usare un linguaggio negativo, però. Bene, volevi forse leggere? Sì, no, ecco, sì, no, volevo leggere una citazione, cioè un pezzo di una lettera di Don Milani alla signora Lovato, per far capire che per lui la scrittura collettiva aveva assunto, quasi l'aveva totalizzato, no? Come se voi leggete le ultime corrispondenze, lui non parla altro di ciò che questa modalità di fare scuola gli provoca nel suo animo. Mi scusi, dice a un certo punto della lettera, mi sono distratto. Le stavo dando una lezione dell'arte dello scrivere che lei non mi aveva chiesto, ma è che l'arte dello scrivere è la religione, il desiderio di esprimere il nostro pensiero e di capire il pensiero altrui è l'amore, e il tentativo di esprimere la verità che solo si intuiscono le fa trovare a noi e agli altri le verità che solo si intuiscono. Per cui essere maestro, essere sacerdote, essere cristiano, essere artista e essere amante e essere amato sono in pratica la stessa cosa. Benissimo. Grazie Edoardo Martinelli per la tua immensa disponibilità, immensa competenza e per averci trasmesso tutta questa passione. Speriamo di riuscire a tramandarla tra noi e ai nostri alunni. Grazie anche a Rita Fumagalli per averci passato il testimone che passeremo a nostra volta a qualcun altro nella speranza appunto di contaminarci gli uni con gli altri. Per finire, prima di lasciarci, volevo consigliarvi, visto che abbiamo a cuore tutti il discorso educativo, famiglie, scuola, il libro che quest'anno è oggetto dei circoli di resistenza. Trovate tutte le informazioni sui circoli di resistenza, che sono circoli di lettura sempre promossi dalle ACLI di Bergamo. Quest'anno tutti i circoli, che sono più di 100 in tutta la bergamasca, leggeranno il libro scritto da Chiara Giaccardi e Don Armando Matteo, che si intitola Nel cantiere dell'educare. Siamo in linea. Io volevo proprio terminare leggendovi la parte finale di Daniele Rocchetti, dell'introduzione di Daniele Rocchetti, il presidente delle ACLI, il curatore e l'ideatore di Molte Fedi sotto lo stesso cielo, perché proprio richiama Don Milani e scrive: lo aveva ben capito Don Lorenzo Milani, un uomo che ha giocato l'intera vita a servizio dei ragazzi. Spesso gli amici, diceva Don Milani, mi chiedono come faccio a far scuola e come faccio ad averla piena. Insistono perché io scriva per loro un metodo
che io precisi i programmi, le materie, la tecnica didattica, sbagliano la domanda. Non dovrebbero preoccuparsi di come bisogna fare scuola, ma solo di come bisogna essere per poter far scuola, che il segreto sia questo. Vi ricordo di scrivere le vostre domande all'indirizzo email valleimaniamf@gmail.com. Per questa sera è tutto, vi ringraziamo per averci seguito e arrivederci a martedì prossimo. Grazie mille e buona serata a tutti.